GECKO GERAGE Ciao, Bobby! Oh, cielo! Ti sostituiremo noi quel vecchio paraurti! Ah, molto bene, meccanici! Potreste rimuovere il paraurti, per favore? Ma state attenti! Piano, piano! Sì, così! Fate attenzione, meccanici! Dobbiamo lavorare come una squadra! Grazie, verde! Oh, mi dispiace tanto! Dovrete finire di sostituire il paraurti da soli, meccanici! Verde! Oh, fiu! Grazie, verde! Molto bene, meccanici! Dovrete lavorare come una squadra! Oh, ottimo lavoro, meccanici! È questo che intendevo con il lavoro di squadra! Molto bene, Bobby! Bella presa, verde! Guarda, Rosso! Sta arrivando Kat! I nuovi sci che abbiamo montato sull'elicottero Elena la aiuteranno ad atterrare sulla neve! I-ha! Brava, ce l'hai fatta, Elena! Ciao, Kat! Ciao, Kat! Hola, Giacomo! Guarda, Rosso! Carrie e Barry stanno costruendo un pupazzo di neve! Hey! Wow! Wow! Oh, per tutti i cacciaviti a croce! Stanno andando alla deriva! Forza, dobbiamo sbrigarci, Tilly! Non preoccupatevi, gemellini! Vi salveremo noi! Afferra il gancio, Carrie! Sì! Oh, no! Kat! Puoi provare a raggiungere Barry? No, hai problema! Vamos, Elena! Rosso! Premi il pulsante! Sì! Ce l'abbiamo fatta! Peccato non aver salvato il pupazzo di neve! Giacomo? Ops! Lo sento mucho! Non importa, Kat! Hai fatto un altro pupazzo di neve! O meglio, hai fatto un Giacomo di neve! Ehi, ciao a tutti! Sì, bentornati all'officina di Giacomo! Oggi è una giornata tranquilla! Stiamo facendo le pulizie di primavera! Che cosa sarà mai questo rumore? Bobby, il bus! Non sembri stare bene! Andiamo! Facciamo subito un controllo! Oh, cielo! Bobby non sta per niente bene! Vediamo se riusciamo a capire cosa non va! Forse il radiatore ha bisogno d'acqua! Svelti! Svelti! Meccanici! No! Queste non sono stelle! Aspetta un momento! Povero Bobby ha una perdita d'olio! L'olio serve a far girare bene il motore! Adesso la ripariamo! Abbiamo trovato il problema! Niente paura! C'è una perdita di olio dalla tubatura! Verde salderà il danno in pochi istanti! Con tante scintille molto brillanti! E un bel cerottino terrà pulita la tua bua! Urrà! Bel lavoro, blu! Bel lavoro, verde! Adesso ti senti meglio, Bobby? Un altro cliente soddisfatto! È tutto per oggi! Ci vediamo la prossima volta all'Officina di Geko! Ciao! Forza, verde! Carichiamo tutta questa roba vecchia su Tilly! Ops! Scusa, gialla! Il vecchio divano deve andare alla discarica! Non possiamo tenerlo! C'è tutta la famiglia camion! Mamma camion! Mamma riciclo! E camioncina! Oh no! Povera camioncina! È stato un atterraggio duro! Se solo ci fosse un modo per renderlo più morbido! Ah? Cosa c'è, mamma? Hai avuto un'idea? Ah? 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 Tadà! Dadaa! Ecco qua, camioncina! Dovresti atterrare sul morbido stavolta! Non c'è di che, camioncina Oh, grazie, mamma riciclo È sempre bello creare qualcosa di nuovo usando qualcosa di vecchio Che è successo, meccanici? Un altro cliente soddisfatto Oh no, è un disastro Cosa c'è che non va, signor Weasel? È Sly La mia preziosa automobile ha una macchia nera Sly è il benvenuto nel nostro autolavaggio Oh, l'autolavaggio Weasel è superiore al vostro Sbrigati, Sylvester Smettila di indugiare Posizionati qui Oh no No, non io, miserabile robot Sly Avanti, fa qualcosa Oh no Che pagliaccio imbranato A Sly serve aiuto Blu, la cassetta degli attrezzi Blu, la chiave inglese L'autolavaggio di Weasel è impazzito Blu, la chiave inglese Tutto ok, signor Weasel? Ma è stato meglio Ne sono felice Ops, ha dimenticato questa Ciao a tutti Eric l'escavatore è qui per la revisione Deve essere in forma e in salute per tutti gli scavi che deve fare Chi vuole aiutarmi? Io credo che sceglierò Gialla Lo so che vuoi giocare Ma sono sicuro che ti divertirei ugualmente anche lavorando Iniziamo dando un'occhiata al tuo motore, Eric Da una bella e sonora sgasata Puoi fare meglio di così, Eric Gran bella presa, Gialla Ora passiamo a controllare i tuoi cingoli, Eric Ultima parte della revisione, Eric Ora vediamo come sta il tuo braccio escavatore Serve un po' di olio, Gialla Molto bene, Eric Hai superato la revisione E ora sei pronto per molti altri scavi Ti vuoi unire a loro, Gialla? Te l'avevo detto che ti saresti divertita A presto con nuovi lavori e divertimento Qui all'officina di Geko Per tutti i cacciadetti a croce meccanici La porta dell'officina è incastrata per bene Sei stata tu, Tilly? Guardate, è Prevor il trattore Oh, sembra che ti serve il nostro aiuto Seguimi Per tutti i bulloni Ho capito qual è il problema di Trevor Dobbiamo aggiustare i tuoi ingranaggi Meccanici, ho bisogno che mi portiate un po' di olio E... La chiave inglese Extra Large di Nonna Geko Stati attenti, meccanici C'è bisogno di muscoli superforti Per sollevare questa chiave inglese Ah, fatto! Così va molto meglio Per fortuna è stato semplice aggiustarli Metti in moto, Trevor Hai bisogno di forti ingranaggi Per trainare tutto quel peso Forse Trevor potrebbe aiutarci Con la nostra porta Forza, tirate, amici! Evviva! Ottimo lavoro di squadra! Ci vediamo presto, Trevor Ciao! Ciao a tutti! Proveremo un nuovo attrezzo di Trevor Verde? Mi potresti passare? Verde? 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 Ma dove sei? Verde sta innaffiando il suo albero preferito Avanti, togliete di mezzo Ho deciso che costruirò il mio nuovo bar di cibo spazzatura E questo albero si trova in mezzo Spostati, bidone! Questo albero è condannato Signor Weasel Non puoi tagliare l'albero preferito di verde Perché no? È solamente uno sciocco albero Perché... Ma mele! Mi è venuta un'idea Trevor! Inizio a tremare Che cosa vorresti fare? Vedi, signor Weasel? L'albero è importante Produce delle mele succose Non serve un bar di cibo spazzatura Se c'è questo albero Pensi davvero che preferirei mangiare delle inutili mele? Che... È delizioso! Sono fiero di te, verde Hai avuto coraggio E hai protetto questo albero Ottimo lavoro Ecco, ho finito, Fiona La tua nuova scala è pronta Kat! Sta' attenta! Hola, Giacco! Io ed Elena ci esercitiamo a fare delle acrobasie Guarda come siamo brave! I-ha! E ora guardate questa! Sta' attenta, Kat! Oh no! Da quella parte! Stai bene, Rosso? Giacco! Sarà impossibile Aterrare senza gli sci! Oh no! Presto, meccanici! Dobbiamo aiutarla! Per favore, andate a prendere quelle ruote Puoi avvicinarti un altro po'? Ci sto provando! Ci sto provando! Oh no! Resisti, Giacco! Oh no! Oh no! Oh no! Prendi gli sci! Mi è venuta un'idea! Adesso, Blue! Per fortuna siamo riusciti ad atterrare Muchas gracias per l'aiuto, Giacco! È stato un piacere, Kat! Fa tutto parte del servizio! Eh-eh! Oh! Ehi, ciao a tutti! Vicky, il furgoncino dei gelati deve essere riparata Stiamo giusto finendo gli ultimi ritocchi Grazie, Gialla! Per favore, mi porti un cacciavite? Attenti, meccanici! Quel tubo contiene aria fredda come il ghiaccio! È così che Vicky congela i suoi gelati! Gialla! Non toccare quel pulsante! Oh! No toccare quel pulsante! Oh! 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 Aaaaa... AHHHH! AHHHH! PIONALe AAAAAAAAA! AHHHHH! AHHHHH! AAAAAH! LA LA LA! A0000! AHHHHH! Grazie meccanici Mi avete salvato Adesso finiamo di riparare Bippy Grazie Bicky Ciao a tutti Buon Halloween Va tutto bene meccanici Sono solo io Dzeko Aspettate un momento Cos'è questo rumore spaventoso? Eccolo di nuovo Spero che non sia Uno spaventoso fantasma di Halloween Qualunque cosa fosse Credo sia andata via Cosa? Oh no meccanici Ho paura che l'officina sia Infestata Oh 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 Blu Ehi un momento Blu Fa un passo avanti Il rumore Si sente solo Quando tu ti muovi Bene Niente panico Brividi e urla È la ruota di Blu Che cigola Quindi non è nulla Uno spruzzo d'olio Per togliere il cigolio E possiamo dire Fantasma Addio La paura è passata Ora possiamo andare A fare dolcetto O scherzetto Buon Halloween A tutti voi Ciao Molto bene meccanici È la vigilia di Natale E la nostra officina È tutta addobbata Sapete tutti Cosa volete da Babbo Natale? Oh Tu non lo sai Blu? Farai meglio A decidere Babbo Natale Arriverà presto Ho detto presto Ma non credevo Così presto Ciao Babbo Natale Gekko Mi serve il tuo aiuto Le renne sono malate La mia slitta Non può volare Ma io stanotte Il cielo Devo attraversare Se non consegno Tutti i regali Ai bambini Nessuno Il Natale Potrà festeggiare Né grandi Né piccini Tranquillo Babbo Natale La faremo volare noi Ho, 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 ho Ho, ho, ho Sì, ho trovato! Il Natale è salvo, ve ne sono grato! Ecco a voi un regalo per avermi aiutato! Ah, proprio quello che mi serviva! Grazie, Babbo Natale! Tu hai deciso cosa vorresti, Blue? Ti piacerebbe fare un giro sulla mia slitta? Allora vieni, salta su! Forza, andiamo in fretta! Buon Natale da tutti i meccanici dell'Officina di Gekko! Buon Natale! Ora, Max! Oh, che cos'è questo rumore super fastidioso? Ottimo atterraggio, Max! Quelle nuove molle di sospensione ti hanno aiutato ad atterrare dolcemente! Non ci sarà bisogno del piano di riserva, giusto, Rosso? Ora devo solo fare un ultimissimo ritocco! Anche tu vorresti essere come tuo fratello, vero, Molly? Resta qui! Arrivo! Ti monterò delle molle di sospensione di gran lunga migliori di quelle di Gekko! Sta a vedere! Ho quasi fatto, Max! Ma che succede? Salta più in alto di quanto mi aspettassi! Oh no! Molly sta saltando un po' troppo! Dobbiamo fermarla subito! Presto, Rosso, il piano di riserva! Sei pronto, Rosso? Adesso attiviamo il piano di riserva! Ora va tutto bene, Molly! So che volevi solo essere come tuo fratello maggiore! Sistemiamo quelle molle, va bene? Vai, Molly! Gekko, credo di poter montare delle molle migliori delle mie! Queste nuove molle ti faranno atterrare come si deve! Ci vediamo presto, Molly! Ora puoi andare a divertirti! Oh, ciao a tutti! Io e Blue stiamo andando a prendere un albero di Natale per l'officina! Oh oh! È Bobby il bus! È bloccato! Questa cioccolata calda ti scalderà! Non preoccuparti, Bobby! Presto sarai di nuovo libero! Così non va bene! Sganciaci, Blue! Dobbiamo provare qualcos'altro! Oh no! Ora anche Tilly è bloccata nella neve! Oh, caro Blue! Ora siamo bloccati anche noi! Non essere triste, Blue! Qualcuno ci aiuterà! Intanto questa cioccolata calda ci scalderà! Oh! Guarda! La cioccolata calda ha sciolto la neve! Ho avuto un'idea! Sì, funziona! Arriviamo, Bobby! È tutto a posto, Bobby! Ma ora che cosa ne facciamo di questo albero caduto? Ah-ha! Perfetto! Perfetto! E Buon Natale a tutti voi! Ah-ha-ha! C'è una buca laggiù! Chiederò al camion dei rifiuti Dylan e a Eric, l'escavatore, di ripararla! Oh, accidenti! Sembra che l'autobus Bobby sia nei guai! Per tutti i bulloni! Ha avuto un incidente! Tiriamolo fuori, Tilly! Non preoccuparti, Bobby! Ti rimetteremo a nuovo e tornerai presto in strada! Porte dell'officina! Apritevi a tutta velocità! Dobbiamo aiutare un amico in difficoltà! Dobbiamo scoprire qual è il problema! Per prima cosa controlleremo i tuoi occhi! Tocca a voi, meccanici! Non è questo! I tuoi occhi ci vedono bene! Controlliamo le tue ruote! Sembra che neanche le tue ruote siano il problema! Finalmente ho capito! Hai un semiasse piegato! Non preoccuparti! Te lo aggiusteremo in un batter d'occhio! Adesso riuscirai ad andare dritto! Il tuo asse è tornato come nuovo! Sono felice di aver risolto il tuo problema! È così bello poter aiutare gli amici! Ecco fatto, Eric! Va meglio adesso? Cos'era quello? Oh, è Max il Monster Truck! Non dovrebbe giocare qui! I cantieri edili sono molto piccolosi! Guardate quanti posticci sta combinando! Oh, no! Oh, no! Max ha finito la benzina! Dobbiamo tirarlo fuori prima che il cemento si solidifichi! Veloci, meccanici! Prendete una tanica di benzina! Oh, cielo! Il cemento diventerà duro in meno di un minuto! Oh, come posso fare a portare questa tanica di benzina fino a Max? Oh, Eric fa da ponte! Oh, il cemento si è quasi solidificato! Vai, Max! Vai! Sembra che Max abbia imparato la lezione! Grazie, Max! Un'altra emergenza è risolta! Alla prossima volta! Ciao! Ciao!